In una galassia non molto lontana... Il cielo è solo una funzione! Scoprirete la città più incredibile di sempre. Rai-Ki! Cos'è? Un chip! Oh, vedo che hai un chip o mi sto sbagliando? Forse è il chip della stupidità. È il chip che mi farà volare. Quando ti impegni per realizzare un sogno... Non sempre le cose vanno per il verso giusto. Rai-Ki, va tutto bene? Avete per caso visto passare uno strano essere? Brillava come una luce, ma non era per niente un Raviki come noi. E se quel sogno fosse più vicino di quanto pensi? Cos'è successo? Ma che razza di tempisti! Perdonami, nonno! E tu chi sei? Sono venuta qui per aiutarli. Aiutarmi? Sembra che tu abbia scoperto qualcosa di molto importante. Ora la cosa più importante è capire dove si trova il chip. Salve! Allora? Purtroppo ci sono sfuggiti. Ha fatto sì che i robot dimenticassero, ma cosa? Quello che conta è che i robot si è impedito l'accesso all'esterno di RoboCity, ma qualcuno ha deciso di violare il divieto. Lady, aspetta! Alex! Bye! Perdati! Flex, ti senti bene? Mi sento elettrico! RoboCity, la città nascosta Dandovi buongiorno, passiamo alle principali notizie La nostra radio si congratula con i 23 piccoli Robiki che ieri hanno ottenuto il loro primo chip Ora siete a tutti gli effetti cittadini di RoboCity Siate grati di questa onorificenza e abbiate sempre rispetto dei Robiki adulti Da un'occhiata qua, invece Prova a indovinare chi oggi ha ricevuto il chip che dà il potere della flessibilità Fantastico, Flex! Beppi! Se vi rivedo un'altra volta... Vedrete, vi dimostrerò che il cielo è solo una finzione E mi crederete! Sono preoccupato per lui Secondo me passa troppo tempo in quel garage Andiamo, dobbiamo fermarlo Ragazzi, sbrigatevi, salite! Viviamo voi, stavolta non scapperete! Fate presto, salite su! Devo usare il potere del mio chip per la prosperità e il benessere dei miei concittadini Un giorno lo vedrò dall'alto quando finalmente sarò riuscito a volare fino alle stelle Certo, se le stelle fossero reali Magari il dispositivo per il riavvio della memoria è proprio nella torre del governatore Animo, io ho paura! Oh, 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 oh! aah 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 aah